Sì, ma questo è un campo spettacolare. Sì, ma lo scappi con l'altro! Bravo Nico! Sì, vende Diego! Vende Diego! Buonasera! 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 Com'è un bellone! Molto! Ma... No! Con la C colla! Sì! Sì! Ho! Ho! Dai, dai, mamma, fai gol, per favore, fai gol. Che gol, che gol ragazzi. Tanti cani, troppo ed il maGM. E giocolo? Una cosa più bella. ehi ma buon merda si si ma ma bravo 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 mache ce show